Parleremo oggi con Alessio Foglieri, buonasera, Buonasera. di un nuovo concetto di realtà. Sì, esattamente. Parleremo di quarta dimensione. Quarta dimensione. Questa quarta dimensione, in linea teorica ma anche concettuale, modifica essenzialmente una razionalità comune di concepire la realtà. La quarta dimensione unisce sia conoscenze tradizionali che abbiamo acquisito fino ad oggi, sia a livello scientifico sia filosofico, con anche nuove concezioni di nuove fenomenologie che sono salite alla ribalta dei media anche durante tutto l'arco del secolo scorso. Quarta dimensione cosa significa? Noi siamo abituati a concepire una realtà tridimensionale, una larghezza, altezza e profondità. Quindi quarta, dove la troviamo? Ecco, la quarta dove la troviamo? Non è un luogo sostanzialmente concepibile, anche perché in senso filosofico si può spiegare quarta dimensione a livello di termine come variazione dello spazio in tutti i suoi punti, in ogni dove. Abbiamo parlato nelle precedenti puntate sia di teoria quantistica sia di Big Bang. L'universo è nato da una singolarità, punto adimensionale, punto della matita è più grande del punto da cui si è originato l'universo. Questa dimensionalità conosciuta da noi, fisica e particellare, quindi che ha un peso, ha una massa, si è originata 15 miliardi di anni fa da un punto adimensionale. L'errore concettuale moderno consiste nel chiudere la fisica solo all'interno della nascita dell'universo e confine universale. Ma se l'universo si è originato da un qualche cosa che consideriamo erroneamente vuoto o nulla, questo qualcosa ha comunque dei principi attivi. È un'informazione che ha scatenato l'origine di tutto l'universo che noi attualmente osserviamo? Un'altra domanda risale nel fatto che in epoca moderna si osserva l'universo, si effettuano dei calcoli, la materia che contiene tutto l'universo fino ad oggi conosciuto è il 20% di quanto in realtà dovrebbe essere. Manca all'appello 80% di materia, denominata massa mancante. Non si sa qual è la natura di questa materia. Un altro aspetto fondamentale... Esiste questa materia? Ma è una materia che può essere non di natura di cui siamo abituati a concepire, anche perché secondo Einstein c'è un rapporto di bivalenza tra massa e energia. Quindi non è detto che sia una materia concreta, alta probabilità che potrebbe essere sotto forma di energia. Un altro aspetto sostanzialmente importantissimo, e qui sto citando tutti i vari punti che portano alla quarta dimensione, consiste nel concetto di vuoto. Negli ultimi decenni è scomparso il concetto di vuoto assoluto come noi pensavamo prima. Noi pensiamo che tra i pianeti o tra gli atomi anche esiste il vuoto. Il vuoto significa nulla, per cui in quello spazio non c'è nulla. Sostanzialmente si è scoperto tramite anche prove sperimentali che la materia può spontaneamente scaturire dal vuoto. L'unico problema che si pone a livello fisico e matematico è che esiste il principio di conservazione di energia, nulla può essere creato, nulla può essere distrutto, ma questo principio è tradito dal fatto stesso che 15 miliardi di anni fa la materia si è originata per dare origine all'universo con il Big Bang. Particelle scaturiscono elementari, neutroni, protoni, elettroni, possono scaturire dal vuoto acquisendo energia dall'esterno, dalla realtà conosciuta. Quindi sostanzialmente se una particella acquisisce una quantità di energia sufficiente, da virtuale, quindi fluttuazione nel vuoto di particelle che appaiono e scompaiono in brevissimi miliardesimi di secondo, queste particelle possono acquisire un'energia talmente elevata da diventare reali e quindi da diventare particelle parti del mondo fisico. Un altro concetto fondamentale, sempre inerente alla quarta dimensione, è il contenuto umano, materia, interiorità. Pensieri, emozioni, idee non fanno parte del mondo fisico, bensì interagiscono con il mondo fisico tramite il corpo materiale. Quindi tutti questi indizi portano a un concetto di quarta dimensione. Quarta dimensione è una realtà che sostanzialmente è sovrapposta a quella fisica, ma in cui quella fisica interagisce ad ogni modo con questa realtà. Anche perché se noi pensassimo che la realtà fisica di materia fosse fine a se stessa, esistente solo la materia fisica, nell'universo non potrebbe esserci evoluzione, per cui vivremmo in una realtà statica. Il problema è, la stessa teoria di Einstein dice EMC al quadrato, noi osserviamo nell'universo fisico solo un ciclo, solo l'energia che scaturisce da materia, essenzialmente il Sole riscalda, emette energia, non osserviamo quasi mai la controparte, l'energia
che ridiventa materia. Quindi manca all'appello, sia con la massa mancante, poca materia nello spazio, sia con questi altri concetti illustrati, all'appello una realtà adimensionale, e per chiarire il concetto, astratta, non fisica, non tangibile, ma che interagisce con questo universo fisico e che ne dà di fatto l'evoluzione. Questo porta alla spiegazione molti concetti legati all'essere umano di interiorità, che sostanzialmente non trovano ragione nella sola materia, e portano alla ribalta concetti di analisi di una vita oltre la morte, aspetti sperimentali sorprendenti di questi ultimi 10 anni, che stanno emergendo con ricerche di prove di una vita oltre la morte, sì, con ufologia, fenomeni UFO, e essenzialmente anche con tutta quella parte di fenomenologie che sono sostanzialmente inspiegabili dalla scienza. Anche le guarigioni spiegabili stesse trovano ragione non nella materia in sé, ma nell'informazione. Persino malattie come il cancro o come i tumori non sono legati a un concetto di materia, qui è la difficoltà della ricerca moderna, bensì sono malattie strettamente inerenti a un errore di informazione. Quindi è una ricerca nuova che si propone sull'orizzonte di analizzare più l'intelligenza della natura stessa che non la realtà fisica della natura. Bene, grazie Alessio. Prego. Nella prossima trasmissione ci occuperemo di UFO.